Scuola Ipsia Garbini. Ci leggi un testo. Grazie. Se un tempo si pensava alla mafia come ad un'organizzazione criminale tout court, oggi diviene molto più difficile definirla in maniera univoca e precisa il concetto. Tentando una definizione oggettiva, si potrebbe dire che essa è un sistema di sopraffazione e prevaricazione per il controllo del territorio. Tale sistema, alternativo a quello legittimo, fondato sulle leggi e rappresentato dallo Stato, adotta un'organizzazione verticistica con regole interne fondate sull'uso della violenza e dell'intimidazione. Nel tempo, uomini illustri e coraggiosi hanno tentato di scardinare un'organizzazione così radicata e subdola, di cui spesso sono rimasti vittime. Tra questi potremmo ricordare Pavesi Cristina, Silvano Franzolin, Rosario Livatino, Giovanni Falcone, Paolo Borsellino. Per non dimenticare il sacrificio di coloro che con la vita hanno combattuto un male così ramificato e letale per la libertà e la dignità umana, la Regione Veneto ha scelto il 21 marzo come giorno per ricordare le vittime della mafia e onorarne le famiglie. Attraverso un'opera di sensibilizzazione e un movimento culturale e morale si vuole, infatti, promuovere la lotta alle organizzazioni criminali, coinvolgendo tutti, specialmente le giovani generazioni e le scuole. La mafia, come tutte le manifestazioni umane, ha avuto un inizio, una sua esistenza e avrà una fine. Queste parole di Giovanni Falcone devono convincere noi cittadini e soprattutto noi giovani ad assumere un ruolo attivo nella vita quotidiana, così come manifestazioni, quali giornate della memoria, con le quali si vuole rafforzare la nostra partecipazione e sensibilità al rispetto della legalità e alla condanna di ogni forma di mafia. Grazie. Adesso abbiamo i ragazzi dell'Istituto Einaudi di Bassano, vi chiamate? Senio. Prego. Anche voi ci leggete alcuni testi. Cristina Pavesi, Silvano Franzolin, Rosario Livatino sono tre delle oltre 900 vittime di mafia che oggi ricordiamo. Erano tre persone comuni, normali, come era ciascuno di noi. Come noi, ognuno di loro aveva una vita, una famiglia. Sicuramente sogni da realizzare. Se non fossero morti per mano della criminalità organizzata, oggi probabilmente sarebbero ancora con le loro famiglie. Perché non li ha portati via la vecchiaia? Per quale motivo sono morti così prematuramente? È accaduto a loro, ma poteva accadere a noi, ad un nostro caro, ciò che è accaduto a Cristina, di morire per responsabilità della mafia. È accaduto a Silvano e a Rosario di morire nell'adempimento del proprio dovere, ma potrebbe succedere a chiunque coerente con i valori del dovere, dell'impegno e della legalità. Ogni giorno accadono fatti gravi e noi rischiamo di non vederli, ma il percorso che abbiamo intrapreso ci ha reso oggi consapevoli che la mafia è presente nella nostra vita. La mafia può essere paragonata al bullo che picchia e che minaccia per i nostri pochi spiccioli o la merenda, al violento che perseguita per il colore della pelle o per la religione professata. Perché le persone non reagiscono? Forse perché la paura che accada anche a noi è grande, ma deve essere ancora più grande la consapevolezza che, conoscendo e condividendo le esperienze il mostro, può essere sconfitto. È nostro dovere farlo diventare una certezza. Le famiglie delle vittime hanno avuto il coraggio di andare avanti e per loro, ognuno di noi, nel suo piccolo, deve avere il coraggio di ribellarsi, di non chiudere gli occhi davanti a questi fatti. Per non farci passare la guardia e tenere vivo il nostro sdegno, dovrebbe essere dedicata non una giornata per le vittime, ma una giornata per ognuna delle vittime, così da dimostrare al mondo intero quante persone sono state colpite e quanto la mafia condiziona diversi aspetti della nostra vita. La mafia, come altre organizzazioni criminali, è in continua espansione perché viviamo in un mondo in cui si pensa che il denaro rende felici e soprattutto liberi. Si pensa che avere sia più importante che essere. Questa giornata dedicata alla legalità ci aiuta a riscoprire tutte le persone che sono morte ingiustamente, molte delle quali hanno perso la vita per costruire libertà e giustizia per ciascuno di noi. Molti testimoni di questo grande progetto sociale non erano eroi come il giudice Falcone e Borsellino, ma persone comuni, uniti da una voglia di migliorare e proteggere il paese in cui vivevano. Persone coraggiose come Silvano Franzolin, veneto come noi, di Rovigo. Il carabiniere Franzolin sacrificò la propria esistenza per la difesa della vita altrui, della legalità e della giustizia. Gli è stata conferita la medaglia d'oro al valor civile e per me è testimonianza di coraggio e senso del dovere. Persone innocenti, come la giovane studentessa Cristina Pavesi, tragica dimostrazione che la mafia esisteva da tempo anche al nord. Cristina correva verso i suoi sogni nel pieno della giovinezza
e l'avidità e la violenza di alcuni non ha avuto rispetto né pietà per la sua vita. La sua vicenda dimostra che la mafia non ha riguardo per la vita di nessuno. Significativa per noi anche la figura di Rosario Livatino, esempio di dedizione allo studio, al lavoro e all'impegno personale, per raggiungere l'obiettivo di garantire libertà e giustizia, ben conscio dei rischi a cui andava incontro esponendosi contro il mostro. La testimonianza delle vite spezzate dalla mafia insegnano, parlano a noi giovani, ci esortano a essere vigili e a contrastare l'ingiustizia della violenza e della prevaricazione, tipica della mentalità mafiosa. Vediamo anche nella cronaca della nostra realtà una continua crescita di questi fenomeni, ma oggi dobbiamo essere consapevoli che dal cambiamento culturale e dall'unione delle forze sane della società può nascere la sconfitta della mafia. Grazie. Allora i ragazzi del liceo Quadri si preparano, ringraziamo i ragazzi dell'Istituto Garbin e dell'Istituto Einaudi, potete uscire di qua. Chiedo poi di prepararsi gentilmente i ragazzi dell'Istituto Rosselli di Castelfranco, dell'Istituto del progetto Dialogando del Comune di Bassano e dell'Istituto Daschio. Allora, i ragazzi del liceo Quadri hanno preparato un video che adesso proietteremo qua dietro, vi chiedo scusa, vi dico per l'autorità, se avete un attimo di pazienza vi girate, e poi dopo il video seguirà anche una loro comunicazione con il linguaggio teatrale. Prego dalla regia. Dove sono Anna Maria Torno, Epifano Di Puma, Donato Boscia, Francesco Scerbo e Torquato Ciriaco? La contadina, il sindacalista, l'onesto ingegnere, l'innocente, l'avvocato civile. Tutti dormono senza memoria. Una perì in un incidente stradale, uno pagò brutalmente la sua curiosità, uno trapassò per mano di potenti nemici, uno non finì mai la pizza ordinata, uno non rincasò per un'azienda da predestinata. Tutti dormono, senza memoria. Dove sono Giuseppe Montalbano, Giuseppe Rechicchi, Giuseppe Muscarella, Pasquale Mandato e Ferdinando Liguori, il medico, il vicepreside, il dirigente d'azienda, il maresciallo, l'onesto operaio? Tutti dormono, senza memoria. Uno venne fucilato per amore dei poveri contadini, uno fu freddato da una pallottola sparata per errore, uno sottratto ai 4 figli perché benefattore, uno assassinato perché agente di custodia, uno spirò dopo una disputa e dopo un lungo inseguimento. Tutti dormono senza memoria. Dove sono i grandi Paolo Borsellino e Giovanni Falcone, e i meno noti Domenico Buscetta e Cristina Pavesi, e il giudice Rosario Livatino, di cui sappiamo che disse: nessuno ci verrà a chiedere quanto siamo stati credenti, ma credibili. Tutti dormono senza memoria. Famiglie distrutte, vedove, fratelli e sorelle, bimbi orfani e piangenti. Tutti aspettano giustizia e verità. Dov'è Silvano Franzolini, il giovane appuntato che diede la vita per la patria, fronteggiando senza paura sicari privi di scrupoli, ligio al dovere, fino alla fine? Eccomi.
Racconto di tanti anni fa la mia storia, di come venni raggiunto dal caldo piombo, del perché decisi di immolarmi e di quella medaglia d'oro che sottoterra non brilla. Sì, eccomi, innanzi a voi. Per chi non mi conosce mi presento. Io sono Silvano Franzolini, appuntato medaglia d'oro al valor civile, alla memoria, e 2 caserme intitolate. Una bella soddisfazione, dite? Io ho dato la vita per amor dei miei ideali e del mio lavoro, ma soprattutto per amor del mio paese. Hanno chiamato i miei assassini malfattori, ma io invece sono un'ennesima vittima di mafia. Vengono ricordati nomi importanti: Giovanni Falcone, Aldo Moro, Pio La Torre, ma sapete quanti sono morti senza nome, senza memoria? Vittime innocenti con me del delirio omertoso e connivente, uomini e donne e bambini. E non cerchiamo vendetta, ma giustizia. Non vogliamo un bel memoriale o una croce, falsi pietismi o sterili parole. Vogliamo verità. E ci fa male che il nostro paese chiuda gli occhi, si volti dall'altra parte, ci mostri lacrime, ma dietro nasconda contratti, compromessi e amicizie. Guardatemi negli occhi, guardatemi voi, politici, giudici e magistrati. Guardatemi e giurate che con la mafia non avete niente a che fare e che anche voi siete contro tutto questo. E ditemi che non sono, che non siamo morti invano e che i nostri ideali vivranno per sempre. Perché io credo nella gente comune, che ogni giorno combatte e si ribella ai soprusi, alle violenze e alla corruzione. È normale avere paura. Ne ho avuta anch'io. Ma qualcuno ha detto che l'importante è saper convivere con questa paura, senza lasciarsi condizionare. Questo è il coraggio, altrimenti è incoscienza. E poi, se gli uomini passano, di loro restano le tensioni morali e continueranno a camminare sulle gambe di altri uomini. No, la mafia non è invincibile. E io voglio gridarlo. La mafia è un fatto umano e come tutti i fatti umani ha avuto un inizio e avrà una fine. Grazie di cuore.